benvenuto qui questa sera al salotto. Adesso ti apro così fischia tutto, vedi che bello. Ecco, come si fa? Sì, Oh, ok, ci siamo. Grazie mille, sono contentissimo davvero di essere qua. Allora, diciamo, ci fai un antipasto, ma anche una maniera per tutti coloro i quali volessero venirti a vedere di cominciare a scoprire la tua musica dal vivo, perché questa sera sei solo chitarra e voce, ma tutto giugno poi andremo a indagare, sei di qua e di là con i concerti, a presentare questo tuo nuovo lavoro che si chiama Il Viaggio, no? Esattamente, sì, stasera ovviamente vi presento qualche canzone così in maniera più scarna, esatto, diretta, cruda, chitarra e voce, poi appunto i concerti in giro saranno insieme alla mia band, i ragazzi che suonano con me, che condividono questo percorso. E allora con che cosa cominciamo questo viaggio? Ma iniziamo proprio col brano che dà il titolo al disco, così capiamo subito di che cosa si tratta. Vi faccio Il Viaggio. Gli occhi che scintillano, le luci dietro brillano, ricordi messi ai bordi di una notte di città, accartocciati in tasca, tenuti insieme apposta, biglietto solo andata ed incoscienza dell'età. Poco importa se al fondo c'è l'idea di ritrovare il tempo attento e lento di chissà, godere di quel viaggio, asfalto ed anima, trovare quel coraggio di gridare ancora e non crederesti mai di farcela davvero, lo giuro. Conoscerti ora puoi puntare verso il cielo, sicuro, nel viaggio. Che non tremano, le luci avanti brillano, non conta quella scorta di domande che si fa, la radio allunga il tempo, inquadra quel momento in cui si trova il senso di cercare ancora e non crederesti mai di farcela davvero, lo giuro. Conoscerti ora puoi puntare verso il cielo, sicuro, nel viaggio. Ferma, scende, aspetta, guarda, cammina, è la scelta giusta o no? Pensa a te, messare, ride, respira, imprima, senza paura ormai. Davvero, lo giuro, chi sei, conoscerti ora puoi puntare verso il cielo, sicuro,
Andrea Marzolla, Yeah. Andrea Marzolla qui al salotto. Questo qui era Il Viaggio, che è anche la title track di questo EP che hai appena registrato. Diciamo, se sentirti così, chitarra e voce, è chiaro che la coppiata poi con l'armonica è un classico. Sì, Ti fa infatti. venire in mente, diciamo, i migliori cantautori, ma tu invece il disco l'hai registrato un po' più. Sì, no, il disco è assolutamente registrato con tutta la band, con tutti appunto i ragazzi che stanno suonando con me adesso. La formula chitarra e voce aiuta sempre, perché comunque è vero che rende la canzone più scarna, come dicevo prima, però deve sempre mantenere l'energia. Poi ovvio, in studio con tutto il gruppo e con tutta la produzione l'energia viene fuori ed è importante, ma è importante anche riuscire a trasmetterla anche così, appunto. Anche così, anche perché in questo modo stiamo andando in streaming, capito? Ci possono sentire dappertutto, oltre che poi andare su Radio Flash, su Radio Città Futura di Roma. Allora, adesso per quelli che sono in streaming sentono la mia voce, ma forse non hanno ancora sentito la voce di Vito Vita, Esatto, dei Poveri sono Illusi. anch'io qui. Che io ti volevo dire subito, chiaramente voi avete risolto il problema dello studio perché avete preso Paolo Rigotto, che c'è lo studio nella band. Sì, Paolo Rigotto è il nostro Avete detto- batterista che ha uno studio, il Freak One, di sua proprietà e che ovviamente mette al servizio di noi. Ovviamente quindi lo dici tu, registriamo, chiaro. quindi Ovviamente. registriamo nello suo studio e proviamo anche nel suo studio. Io non so se anche Andrea hai un batterista che c'ha lo studio, tu no? No, così, purtroppo vedi che- no, purtroppo no. E com'è andata? Sei dovuto andare da Tu l'avevi qualcuno che registrato? ce l'ha lo studio? Sì, sono andato a produrlo e a farmi aiutare soprattutto da Fabrizio Chiapello, che è uno studio qua che salutiamo, importante. Cheat. Il grandissimo Fabrizio qua al Transeuropa. È stato un lavoro bellissimo, io lo dico sempre, perché mi sono messo dicendo lavoriamo su queste canzoni, cerchiamo di tirare fuori il meglio possibile da loro, e con Fabrizio è stato possibile. Secondo me è venuto un gran bel lavoro che mi rispecchia e di cui sono veramente fiero e contento. Bene, e quindi stasera ascoltiamo quindi qualche estratto da questo ultimo Sì, lavoro. Chi ci ascoltava in streaming non ha sentito il primo, che era Il Viaggio, poi andrà a sentirlo su Spotify. dove ce Esatto, l'hai. tanto c'è dappertutto. E invece adesso cosa ci fai ascoltare? Ma Dai? ascoltiamo, facciamo La Percentuale, che è un altro brano un po' ironico che è presente su questo disco. Parla praticamente di come in ogni situazione della nostra vita la percentuale ci governi, sia come un sovrano sulle nostre teste, in qualsiasi momento. La Percentuale. Abbiamo qui Andrea Marzolla al salotto di Mao. C'è una regola, santa regola, alla base del sapere. Potresti assimilare anche dal telegiornale lo strumento ideale che se adoperi in scioltezza fa di te un opinionista onnisciente mai banale. La percentuale, santa regola, signora universale, sacra regola di confusione, divina regola, un conto imbarazzante, un anestetizzante, la scienza delle masse e non ti torna mai. C'è una regola, sacra regola, come il pane per i nonni, che se vuoi restare al passo devi metabolizzare. È una vita che la studio da quando ero di 6 anni e 3 giorni, è la prima della lista tra le cose da imparare. La percentuale, santa regola, è signora universale, la sacra regola di confusione,
droga assai pesante da cui siamo dipendenti, che se dico che la amo glielo dico in percentuale. I suoi occhi, le movenze, la sua voce quando dice ma ti piaccio, io ci penso, 120 è la percentuale, santa regola e signora universale, sacra regola di confusione, divina regola, un conto imbarazzante, un anestetizzante e l'oppio delle masse, sì, e non ti torna mai. Au! Grazie. Andrea Marzolla, questa era la percentuale, diciamo, con Vito, appunto, che è un pezzo al Bennato. Sì, esatto, Questo infatti volevo anche chiederti per- proprio questo, Andrea, se ti piace Edoardo Bennato, se lo ascolti. A me lui piace molto. Diciamo che purtroppo, cioè voglio dire, a me lui piace così come tanti cantautori. La scuola cantautorale italiana classica e storica per me è fondamentale nella mia crescita. Bennato lo è molto. Diciamo che in questa versione voce chitarra viene fuori anche maggiormente rispetto Così volente, come volente o armonica nolente, bocca. volente o nolente, chitarra armonica bocca fa tanto. Poi, come tutti i songwriter che si sono presentati in questa formula, diciamo che non si inventa nulla di nuovo e quindi un pochino può ricordare. Detto questo, si cerca sempre di mescolare le varie influenze, di dare l'energia giusta, positiva e soprattutto il più personale possibile, Certo. ovviamente. No, però non ti piace Bennato, questa cosa qua, lo vogliamo dire così, è chiaro, non c'è niente qua, però non mi piace Bennato. Non ti piace, chissà perché poi non ti piace Bennato, voglio dire, Bennato è un grande, scusa, è grandissimo, anzi mi rincresce non averlo visto, che è venuto poco fa, cioè poco fa, sarà qualche mese qui a Torino, quindi però vabbè, andremo con Marzolla la prossima volta che viene a suonare, ce lo portiamo, ci sta, va bene. Gli facciamo cambiare idea. Allora senti, la prossima canzone invece che ci proponi, ti togli l'armonica perché è un pezzo dark. È un pezzo un po' più esatto, meno blues, Meno blues. Esatto, meno blues. Il brano che è stato estratto come singolo dal mio EP Il Viaggio si intitola Proiettili di fango, anche in questo caso in una versione molto ridotta e essenziale. Proiettili di fango che in questi giorni di fango, non lo capivo, proiettili di come sono? Di fango, sì. Tu avevi capito di mambo, tu hai finito di mambo, no, perché di fango in questi giorni qua i proiettili in effetti ci stanno, comunque va bene, è proiettili di fango e lui è Andrea Marzolla qui al Salotto. Yeah. Troppe le scarpe sbagliate che cercano lacci slacciati, l'obbligo è non fermarsi mai. Molte le nubi di voci che vogliono megafoni usati, ma rischi solo di implodere, sai, oh no. E perciò insuccesso no. Cieco, sordo, strafotente, stranamente c'è un però, successo no. Carica mani tese, carica proiettili di fango. Quanti gli inviti inventati che gonfiano le agende sbagliate, ma tu alla fiducia qual è il peso che dai? Oh! E tutte le dita a indicare, tutte le bocche a parlare, sparami pure che piacere mi fai. Oh no! E perciò insuccesso no.
cieco, sordo, strafottente, stranamente c'è un però, successo no, carica mani tese, carica proiettili di fango. Successo no, cieco, sordo, strafottente, stranamente c'è un però, successo no, carica mani tese, carica, perciò successo no, cieco, sordo, strafottente, lo sai già, proiettili di fango. Proiettili di fango. Proiettili Grazie. di fango qui dal Lab Piazza Vittorio, Normandia, come potete vedere dal cielo che ci abbiamo questa sera, che roba incredibile. E tu diciamo avevi capito Proiettili di Mango, che potrebbe essere un brano che è potrebbe nello stile dei Cuori Illusi. però sì, perché diciamo dopo Olio di Palma effettivamente Proiettili di Mango sarebbe un pezzo eccezionale, esatto. quindi diciamo credo che a questo punto Andrea tu non ti arrabbierai se poi i Poveri Illusi No, infatti ci ci sta anche perché mi sembra proprio la giusta prosecuzione. Chiaramente magari poi un ringraziamento però No, anche i diritti d'autore, tutto regolare, tutto regolare, tutto come si deve, va bene. Quindi chi lo sa che non nasca, è nata una collaborazione senza volerlo tra i Poveri Illusi e Andrea Marzolla. Questa sera qui a Salotto succedono anche queste cose qua e a me fa piacere. E dopo parleremo ancora, sempre lo dico perché siamo ancora in streaming, con Vito di Gino Santier con le altre cose, ma adesso chiudiamo diciamo il set live invece di Andrea con che brano, diciamo, qual è il... Facciamo un altro brano molto, molto ironico, già che prima abbiamo affrontato questo filone. Io questa canzone, poi a maggior ragione in versione acustica, può ricordare effettivamente certi artisti, certi appunto filoni musicali, ma è una canzone a cui tengo particolarmente perché prende un po' in giro lo stereotipo della canzone cosiddetta commerciale, cioè la canzone che possa a tutti i costi piacere a tutte le persone, ai grandi, ai piccini, ai giovani, agli anziani. Prima o poi tutti quanti noi artisti vogliamo scrivere una canzone, non lo ammetteremo mai, ma vogliamo scrivere una canzone che possa piacere a tutti, Ma una canzone commerciale. Piacerebbe scrivere una canzone che cantano allo stadio, un inno. Esatto, diciamo, da cantare allo stadio, che passa nella pubblicità del cornetto. Grazie Roma, una cosa così. Cioè cose così. Io ho detto allora proviamo a scrivere una canzone così beceramente commerciale. Ho detto con le rime baciate, proprio spudorata. Quello che ritieni tu che sia commerciale. Ho detto proviamo. Ecco, cosa è venuto fuori? Non so, non credo di esserne capace, perché poi a me piace il blues non è commerciale, però io ci ho provato, insomma, ve la faccio ascoltare. Voglio fare una canzone commerciale. Va bene, e si intitola Commerciale. Voglio fare una canzone commerciale, proprio così, sì. È una cosa sì, è proprio dichiarazione di intenti. Va bene, vediamo se ci riesce. Signori e signori, Andrea Marzolla qui a Salotto vuole fare una canzone commerciale. Ci proviamo. E voglio fare una canzone commerciale, ma sta finendo l'estate, andrebbe bene a carnevale, però a ballarla gelate. Ho pensato tipo tutti nudi spiaggia, ma febbraio non va. Tutti saltano e si tengono per mano, aspettando una svolta, un ritornello un po' marziano che diverta chi ascolta.
Ho pensato per esempio California, ma qua a Torino non va. E allora io vi dico A, A, B, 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 ombrellone, B, A, B, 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 A, crema solare, A, B, B, A, B, B, cocco fresco, B, A, B, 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 A, topless, rime, baciate sotto il soleone, sole, leone e mare per nuotare. Fare una canzone un po' banale, senza idee, senza impegno. O lancio al telegiornale, estate 2018, pioggia senza ritegno. Ho pensato, c'hai presente De Janeiro, abbronzatore samba? Io ci ho provato con sto pezzo commerciale, non ne sono capace, no. Ci riproverò a Natale, che il cammino mi dà, il cammino mi dà, il cammino mi dà pace. Ho pensato tipo un capodanno tipo con caviale e champagne. E allora io vi dico A, A, B, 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 piumino d'oca, B, A, B, B, A, seggio via, B, B, A, B, B, lenticchie, B, A, B, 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 A, skipas, rime brindate sotto il panettone, pane e tone e neve per sciare. Opla. Andrea Marzolla, grazie mille, in bocca al lupo anche per tutte le prossime date che hai da fare da qui a questo giugno. Grazie. E quindi insomma speriamo di rivederti poi magari con la band la prossima volta. Dai, la prossima volta assolutamente sì, se ci sarà presto l'occasione volentieri verrò anche con gli altri ragazzi. Mi ha fatto un grande piacere, io ti ringrazio molto. Grazie.